Buonasera, io sono i Vigli e il caso che sta attaccando molto è Shaker, un programma che va in onda questa ora il lunedì, ma che come molto viene già replicato i vieners un po' più tardi, in torrundi. Shaker è un programma che puoi ascoltare per la frequenza di Radio Onde Furlane, cioè 90 MHz per audio in tenuta la plana furlana, 90.2 per Tommietti e per Datiania e il resto del mondo lo puoi ascoltare sul web sul cirradioondefurlane.eu. La spuntura sveglia invece la spiattai su YouTube se c'è i Vigli contro i lunghi finanzi. Per lì la verità è un po' di problemi a tecnici che hanno tanto complicato la vita e speri che non compromettano la qualità specialmente della musica del programma. Il cocktail musicale che si ascoltano in notte ha i savori antichi dal Progressive anni 70. Sono un po' di vintage, ma considerate che un po' di 50 anni ha risultato sempre attualissimo. Allora sono i Cannes, esponenti di Spicco del Crowd Rock di Gheianni che abbiamo già programmato in diverse occasioni, ma ho visto la quantità di musica ottima che hanno prodotto tra i loro 10 anni di attività. Quindi pensate che gli dedicai una puntata a tutti per loro e allora visto che un'ora sta un lampo a passare, partiamo subito che sta a Bernaschink e se dall'equinozio di invierla ci puoi restare tranquillamente, ci stasci un po' di nef, arriva io e non parta la ploia. Su Radio On The Furlane Grazie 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 era tratta da Soundtracks dal 1970 ecco muole il momento di una piccola stella Oh, little star Froggy and Toadie carried off the tangerine seeds one by one and came back for the popcorn after dinner Froggy said, I saw you soaking in a tub of water a little easy behind the sea Sometimes I asked, a round moon over the bay Froggy and Toadie carried off the tangerine seeds one by one and came back for the popcorn after dinner asking, will you have some? Oh, correctional coat hanger should be Upside down A little star of Bethlehem Silent, invisible conversation I'll meet you at the railroad station Silent, invisible conversation Saw you in the bathtub soaking with the water lilies behind the shed Sometimes I asked, a round moon Froggy and Toadie carried off the tangerine seeds one by one And came back for the popcorn after dinner Asking, will you please have some? Correctional coat hanger should be Upside down A little star of Bethlehem Silent, invisible conversation I'll meet you at the railroad station I'll meet you at the railroad station I'll meet you at the railroad station And continental and Toadie carried off the seeds one by one Tangerine, tangerine seeds one by one Oh, little star of Bethlehem Silent conversation, don't you know I need some Silent conversation, oh no It's a correction, the coat hanger should be upside down Up on the moon, you really don't need to hang your coat up Because you know it's gonna go down Correction, going up Gravity man has turned himself around And seen the same song, said up and down, don't know the words Old little, old little star of Bethlehem Silent, invincible conversation You know you're grand Froggy, froggy, toady, toady Tangerine seeds One by one After dinner, pick up the popcorn Asked you, do you want some? Old little star of Bethlehem Silent conversation, invisible Patiently sharp What you know, Bob Don't you know, Bob Soda pop is best in the morning When you don't have nothing to talk about Don't you know the night's out Don't you know the night's out Can't you move a little higher Froggy and toady carried on the Tangerine seeds One by one And came back for the popcorn After dinner Will you, will you please Have some popcorn Little star of Bethlehem Silent, invisible conversation I'll meet you at the Pharaoh Station I wonder which way Today, today Water lilies in your bathtub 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 Silent, invisible conversation Meet you, meet you Meet you, meet you, meet you Meet you, meet you At the railroad station Water lilies in your bathtub This was Little Star A talk contenu in Cannibalism With a great collection A trilogy of Cannibalism That together Are a better production E qui sa che i periodi questa piccola stella hanno avuto di là su insomma la colina. Questa è up here. Sous-titrage ST' 501 Sous-titrage ST' 501 Grazie a tutti. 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 Buona filosofia. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Domenico a tutti. e a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. una volta è maccheda e siamo arrivati insomma per le notte in questa puntata di Shaker dedicata non sta impiare la luce, lasciami bene solo va bene, va bene, una richiesta accettabile, se così tu vuoi, così facciamo l'appuntamento è per l'unica